Ma ricordavo bene, era molto buona Che hai trovato qualcosa per farci del male Nonostante siamo nello stesso reale Oh Chico, Chico, guarda in alto C'è il tuo sogno di diventare il capitano della sex police Che non è giunto di brutto, lo sto raggiungendo Sex capitano police C'è morto anche lui Vodurioso, vodurioso Poverino Sono contento Prego, riprenditi la tua schifezza Ah, i miei possedimenti, che bello Bene, bene, bene Ma io sento piovere i piselli di cielo, Vuk Ecco, io non l'ho preso bene questa volta Il mio sogno mi protegge È vero, il sogno lo protegge Aspetta Ah, attenzione Ah, ho visto Ha rubato quello lì Oh, dammi i panini Che schifo, questo è un reato gravissimo Ma perché te sei uscito dalla sotto, scusa No, tu come ti sei permesso No, voglio vedere qualche pisciare dal vivo Ma ti spacco la faccia Dai, no, torno sotto Non ti venga in mente di fare un altro